Allora, ho al dito l'anello di mia nonna, che è vecchio e prestato, e Rachel mi ha dato una giarrettiera blu. Sto sbavando. Tu hai qualcosa di blu e di nuovo? A dire il vero, sì, ce l'ho. Porca vacca, Tom, che è successo? Uno spasimante. Cosa hai fatto? L'hai rimorchiato per strada? Peggio, tra gli alcolisti anonimi. A quanto pare è uno che usa il sesso per sfogare la rabbia. Niente di male, a meno che tu non sia incazzato nero. Cosa devo fare con te? Da qua. C'è odore di predicozzo. Vaffanculo, Tom! Hai scaricato un ragazzo davvero in gamba, che tra parentesi non menava le mani, perché ha fatto il tragico errore di innamorarsi di te e l'hai sostituito con un alcolista che si diverte a riempirti di lividi. Beh, almeno non temo che mi trascini nei negozi di casalinghi per preparare la nostra lista nozze. Hai ragione. Eli è davvero uno sfigato. Ora me ne vado. Eli Wyckoff è stato arrestato perché sorpresa. Non ci posso credere. Che cos'hai? Io? Niente. Allora perché non ti vesti? Ecco, sono nervoso perché so che ci sarà anche Tom al tuo matrimonio. Senti, solo tu puoi trasformare il giorno delle mie nozze in un funerale, lo sai, vero? Mi dispiace, ok? Credimi, nessuno si detesta più di quanto stia facendo io. Oh, cazzo, ti vuoi decidere a cambiare disco? Basta, adesso la devi piantare. Ok, la tua storia è andata male, ma non devi buttare nel cesso la tua vita. Io non sto buttando niente. Invece sì, ma lascia che ti dica una cosa. Il vero amore arriverà, vedrai, e ti colpirà dritto in testa prima che tu te ne accorga. È impossibile. È quello che è successo a me, a Jackie. Siete stati fortunati. Non devi essere così pessimista. Anch'io ero infelice prima di incontrarla e adesso eccomi qui, mi sposo, dai. Tu sei un ragazzo straordinario. No, dai, non dire balle, ti prego. Zitto, chiudi il becco. Sei un tipo in gamba. Se mi piacessero gli uomini, io volerei con te in Cina per adottare un bambino. Per fortuna non è così. Scherzavo, io adoro i gay. Oh, ti ringraziamo. Ragazzi? Che c'è? Forse sono strano, ma adoro lo smoking. Ti piace così tanto? Fantastico. Senti, stavamo parlando, ti dispiacerebbe? Per favore, mettiti i pantaloni. O almeno depilati le gambe. Due copie, le voglio tutte. Oh, certo. Al matrimonio di mia sorella le foto più belle le ho fatte con questa macchina. Tua sorella si è sposata? Sì. Accidenti, merda, qual è il mio problema? È come se fossi veleno per gli uomini. Un pesticida per i loro piselli. Oh, merda. Ok, ragazze. Come vi sembra? Oh, mio Dio. Sei bella e affascinante come una diva del cinema. Davvero? Sei stupenda. Sì. E lo dico sul serio. Ah, Gesù, non avrei mai pensato che avrei indossato l'abito bianco. Sì, beh, non potresti. Ho bisogno di dire al papa che è successo di nuovo. Avrei voluto mettere l'abito beige, ma sembrava un cammello con la gobba nel posto sbagliato. Ma non si vede niente. Ehi, dov'è Tom? Là, è fuori in giardino. Beh, è un uomo dopo tutto. Cosa? Chissà, magari con i gay potrei avere successo. Ah. Ehi, butta la sigaretta o veleni il bambino che ho in pancia. Allora punterò un po' più in alto. Grazie. Cosa fai qui da solo? Guarda. Oh mio Dio, e così lei ti ha spiato. Accidenti, che cosa romantica. Beh, non per me. Oh, oh, hai ragione, hai ragione. Probabilmente era venuto con l'intenzione di ammazzarti. Va tutto bene? Sì, sì. Sai, tu ti sposi e io ho una crisi da abbandono. Sto solo allargando la famiglia. Jackie, ti muovi? Tra un attimo arrivo. Tom, ti devo delle scuse. Per cosa? Non dovevo menartela su Eli. E ho capito che cercavo di renderti uguale agli altri, ma tu non lo sei. Ed è per questo che mi piaci. Non conosco un'altra persona così decisa a non trovare qualcuno con cui stare, con cui poter essere molto felice. E ti invidio, sai. Jackie, porta qui le chiappe, se no vado io all'altare. Non ci provare. Beh, guarda me. Merda. Ormai sono a un passo da... Ciao, amore, sono a casa. Ehi, la cena è pronta. Ah, che cazzo mi è successo? Che ti sei innamorata, Jackie. Come? No, io parlavo del rossetto che si è appiccicato ai denti. Li ho tutti rosa.
Ci siamo. Beh, lo spettacolo inizia. Scambiatevi gli anelli. Non è male. Dammi il dito. Congratulazioni. Vi dichiaro marito e moglie. Può baciare la sposa. Ilai. Ilai. Sì? Per quanto vuoi che continuiamo a ignorarci a vicenda? Come? Non ti sto ignorando. Tu ignori me? Andiamo, Ilai. Non hai mai risposto alle mie telefonate. E mi avrai detto forse tre parole in tutta la giornata. Per l'esattezza, passami il salmone. Che detto tra noi era vomitevole. Vorrei dello champagne. Champagne? No, a me potrebbe portare... Ah, è vero, un martini, liscio con due olive e carico di gin. No, no, se c'è un'acqua tonica, per favore. Come? Non mi dire che hai smesso di bere. Beh, complimenti. Grazie. Ho dovuto. Ero calato nei sondaggi. Certo. Io sono salito e festeggio a champagne. Senti, Eli, mi dispiace. No, ti prego. Evitiamo questa parte. Le scuse, le spiegazioni, i necrologi, va bene? Non so a te, ma a me diverte un sacco ridere alle spalle della gente. Guardami, ci sta provando a insegnare la Macarena al rabbino e non se la cava male, no? Oh, hai visto la madre di Brett? Che cazzo di parrucca si è messa in questa? Ah, non so. Se arrivano gli animalisti, le rovesciano addosso un barattolo di vernice. Sembra che la gente Brett si diverta. Jack. Non sanno ancora cosa hanno fatto, ma lo scopriranno presto. Cominceranno a uscire soltanto con altre coppie. E poi a usare sempre il noi. Oh, noi vogliamo questo, noi facciamo quello. Si annulleranno a vicenda perché va sempre a finire così. Jackie andrà a comprare i vestiti ai grandi magazzini e Brett, il povero sfigato, beh, l'aspetterà vicino alla cassa con il portafoglio in mano. Oh mio Dio. Dici un sacco di stronzate, lo sai? Ti sei raccontato la balla che non hai bisogno di nessuno. E la utilizzi, credendo che ti eviterà di fare la stessa fine dei tuoi genitori, che hanno un rapporto di merda fatto di bevute e litigate. Devi cominciare a vivere la tua vita. Ma non hai le palle per farlo. Sei soltanto un autolesionista, insicuro e alcolizzato, che vive solamente per un martini e per un pompino. Ilai, Ilai! Ehi! Non ti puoi permettere di giudicarmi. Tu non sei un accidente di me. E di chi è la colpa? Oh, cazzo. Cazzo. Tu ancora credi nelle favole e pensi che l'amore sia una cosa meravigliosa. Ma io ho visto cos'è. Ho visto i miei genitori giurate di amarvi finché morte non vi separi. E credimi, è lì che li ha portati il loro amore. Hai mai sentito il rumore di due persone che si soffocano a vicenda? L'hai sentito? O il rumore di cubetti di ghiaccio che si spaccano contro il muro? O quelli di un piatto scaraventato sul pavimento? No! Già, e come avresti potuto? Con due genitori sensibili, aperti e disponibili! Scusami se ho bucato il tuo palloncino, ma ci sono milioni di ragazzi che possono darti quello che vuoi. E io non sono tra quelli. Mi dispiace. Ti è andata male. Che posso dire? Vaffanculo! Come insulto, come augurio, scegli tu.